meglio è quel che è brutto. Voliamo nella nebbia e l'aria greve. Dove ci ritroveremo noi tre? Fra i tuoni, i lampi o nella pioggia? Quando il fragore sarà cessato e la battaglia sarà vinta e persa. Questo sarà prima del tramonto. In quale luogo? Proprio sulle lande. E là incontreremo Macbeth. Chi è quell'uomo coperto di sangue? Salve, valoroso amico. Dì al re come andava la battaglia quando ti sei allontanato. Era ancora incerta. Lo spietato MacDonald ha condotto l'attacco ribelle dalle isole occidentali. La fortuna, come una prostituta, ha sorriso alla sua causa dannata. Ma l'eroico Macbeth... È eroico sul serio. Si è fatto strada con la spada finché non è stato di fronte al miserabile. Non per stringergli la mano per salutarlo, ma per scucirlo dall'ombelico fino ai denti. Valoroso cugino, nobile gentiluomo. Ma il re di Norvegia, colto il momento con truppe fresche, ha lanciato un nuovo attacco. I nostri condottieri, Macbeth e Banco, non furono certo atterriti da questo. Oh, sì, come le aquile dai passeri e il leone dalla lepre. Le tue parole ti fanno onore come le tue ferite. Le une e le altre sono degne di te. Affidatelo ai chirurghi. Dio salvi il re! Quali
muove, nobile signore? Il re di Norvegia, con innumerevoli soldati, aiutato dal più immondo dei traditori, il signore di Codor, ha sferrato un attacco tremendo, finché il novello sposo di Bellona, il prode Macbeth, lo ha affrontato coraggiosamente in campo aperto, riuscendo a sventare la vile aggressione. In poche parole, la vittoria è stata nostra. E noi ne siamo felici. Il signore di Codor non tradirà più la nostra santa causa. Fate bandire la sua condanna a morte. E col titolo che una volta fu suo, salutate Macbeth. Non ho mai visto giorno più brutto, eppure così bello. Chi sono quelle? Così avvizzite e selvagge nel vestire non sembrano creature di questa terra, anche se vi abitano. Parlate, se potete. Cosa siete? Salute a te, Macbeth. Salute a te, signore di Glamis. Salute a te, Macbeth. Salute a te, signore di Codor. Salute a te, Macbeth, che sarai il re di questa terra. In nome della verità, siete creature della fantasia o siete quello che sembrate? Voi salutate il mio nobile compagno con un titolo che possiede e con una predizione così alta che ne è rapito. A me non parlate. Se voi sapete guardare nei semi del tempo e dire quale di essi germoglierà e quale no, parlate anche a me, che non imploro i vostri favori né temo il vostro odio. Salve. Salve. Sarai molto meno di Macbeth, ma molto più grande. Non felice come lui, ma più felice. Da te nasceranno dei re, anche se non lo sarai. Quindi, salute a voi, Macbeth e Banco. Banco e Macbeth, salute a voi. Aspettate, non parlate a metà. Ditemi di più. Dalla morte di Sainel io so di essere il signore di Glamis. Ma perché di Codor? Ditemi da dove avete avuto questa strana notizia e perché su quest'arida via ci avete fermato con tale saluto profetico. Dove sono svanite? Nell'aria. E ciò che sembrava avere un corpo si è dissolto come fiato al vento. Ma c'era veramente ciò di cui stavamo parlando? O abbiamo mangiato quella radice insana che rende prigioniera la ragione? I tuoi figli saranno re.
Voi sarete re e signore di Codor. Non mi hanno detto anche questo? Con questo tono e con queste parole. Il signore di Codor è vivo. Ed essere re non è più lontano dalla realtà di quanto sia essere signore di Codor. Il re ha ricevuto con gioia notizia della vostra vittoria, Macbeth. Fitti come grandine arrivavano i messi e ognuno portava lodi per il modo come avete difeso il suo regno. Siamo qui per rendervi grazie da parte sua e dobbiamo portarvi alla sua presenza perché vuole ricompensarvi. E come pegno di un onore ancora più grande, egli ci ha ordinato di salutarvi signore di Codor. Come? Può il demonio dire la verità? Il signore di Codor è vivo. Perché volete vestirmi con abiti non miei? Colui che era il signore di Codor è vivo, ma sotto una pesante accusa conserva una vita che non è più sua. Il tradimento, confessato e dimostrato, lo ha ormai perduto. Glemis è signore di Codor e il più verrà dopo. Grazie della vostra cortesia. Non speri che i tuoi figli diventino re quando chi mi ha profetizzato la signoria di Codor ha promesso tanto a loro. Se tu credi questo, devi anche sperare nella corona, oltre alla signoria di Codor. Ma spesso per portarci alla perdizione gli strumenti del male dicono cose vere. Ci allettano con delle inezie per poi perderci fino alla dannazione. Questa profezia soprannaturale non può essere perversa, ma neanche buona. Se è perversa, perché mi ha dato la sicurezza del successo cominciando da una verità? Io sono il signore di Codor. Ma se è buona, perché mi piego a questa sensazione la cui immagine mi fa drizzare i capelli e fa battere contro le costole il mio cuore, che pure è saldo in modo innaturale. Le paure della realtà sono minori delle cose orribili che si immaginano. Il pensiero, in cui l'assassinio è solo fantasia per ora, scuote tanto la mia fibra di uomo che la mente è soffocata da questa supposizione e nulla esiste più se non ciò che non esiste. Io vi ringrazio, signori. Guardate com'è assorto il nostro compagno. Se la sorte mi vuole re, la sorte può coronarmi senza che io muova un dito. Nobile Macbeth, aspettiamo che vi degnate. Vi chiedo perdono. La mia mente inseguiva cose dimenticate. Andiamo dal re.
Lunga vita al re! La cosa più onorevole della sua vita è come l'ha lasciata. È morto come se volesse, con la morte, gettar via ciò che aveva di più caro come una cosa senza importanza. Non è possibile leggere sul viso ciò che la mente sta costruendo. Era un feudatario in cui avevo la più assoluta fiducia. Salve, tu che sarai re. E questo ho creduto bene di far subito conoscere a te, mia cara compagna di grandezza, perché tu non perda la gioia di sapere ciò che ti è stato promesso. Riponi questo nel cuore. E a presto. Sei signore di Glamis e Codor e sarai ciò che ti è stato promesso. Però ho paura della tua natura. Essa è troppo piena del latte della bontà per prendere la strada più breve. Tu vorresti essere grande. Non sei senza ambizione, ma vuoi arrivare senza fare del male. Ciò che più desideri vorresti ottenerlo santamente. Non vuoi agire con l'inganno, ma vorresti avere quello che non ti spetta. Affrettati, perché io possa versare il mio coraggio nelle tue orecchie. Salve, Macbeth! Salve, signore di Codor! Mio nobilissimo cugino, il peccato della mia ingratitudine ancora adesso mi premeva il cuore. La sola cosa che posso dire è che quanto tu hai fatto non si potrà mai ricompensare. La mia fedeltà è ricompensa sufficiente a se stessa. Voi dovete solo degnarvi di accettare. Sì, benvenuto. Io ho appena incominciato a coltivarti e il mio lavoro ti renderà ricco di frutti. Nobile banco che non hai meritato di meno. Lascia che io ti abbracci e che ti stringa al mio cuore. E se anch'io crescerò, il raccolto sarà vostro. Figli, parenti, feudatari, e voi che mi siete più vicini. Sappiate che abbiamo destinato a succedere a noi sul trono di Scozia il nostro figlio maggiore, Malcolm, che sarà chiamato da oggi principe di Cumberland. Salve, principe di Cumberland! Salve, principe di Cumberland! Ora a Inverness, per rendere più stretti i nostri legami. Sarò io stesso il messaggero, per riempire di gioia l'orecchio di mia moglie dicendoglielo. E umilmente mi congedo. Va, mio nobile Codor. È davvero un gentiluomo senza pari. Principe di Cumberland. È uno scalino oltre il quale salterò, per non inciamparvi, poiché è sul mio cammino. Bravo! Stelle, nascondete le vostre luci, che nessuno possa vedere i miei più neri desideri. Grande Glamis, nobile Codor.
E più grande ancora per la profezia che ti è stata fatta. La tua lettera mi ha trasportato al di là di questo sciocco presente e io sento già il futuro in quest'istante. Mio tenero amore, il re verrà qui da noi stasera. E quando ripartirà? Domani, così ha stabilito. Il sole non vedrà mai quel domani. Il tuo viso è come un libro in cui gli uomini possono leggere le cose più strane. Bisogna provvedere all'ospite che arriva e tu affiderai a me la grande impresa che c'è da compiere in questa notte. Ne parleremo ancora. Mostrati come il fiore innocente, ma sì la serpe che vi si nasconde. Il resto lascialo a me. È rauco anche il corvo che annuncia gracchiando l'entrata fatale del re fra queste mura. Venite, voi spiriti che governate i pensieri dei mortali. Mutate il mio sesso, subito, e riempitemi dalla testa all'alluce della più tremenda crudeltà. Fate denso il mio sangue, sbarrate l'accesso ed il passaggio al rimorso, che nessuna visita pietosa della natura possa scuotere i miei propositi. Quel castello ha una splendida posizione e qui c'è un'aria che accarezza suavemente e dolcemente i nostri placidi sensi. Vieni, notte profonda, e immergiti nel più opaco fumo dell'inferno, perché il mio acuto pugnale non veda la ferita che provoca, e perché il cielo non occhieggi dalla cortina delle tenebre per gridare fermati. Bella e nobile castellana. Siamo vostri ospiti stasera. Vostra serva sempre. Datemi la mano. Conducetemi dal vostro sposo. Noi lo stimiamo altamente e continueremo ad accordargli la nostra predilezione.
Se quando è fatto fosse fatto, allora sarebbe bene che fosse fatto presto. Se l'assassinio potesse imprigionare le conseguenze e con la loro abolizione assicurare il successo, e questo solo colpo fosse tutto e la fine di tutto qui. Salute, e da qui, lunga vita al nobile da queste rive e passifondi del tempo, saltare a una vita a venire. Salute e lunga vita al nobile Branco! Ma in simili casi dobbiamo pure subire un giudizio qui, perché noi non facciamo che dare ordini sanguinari che, una volta dettati, riversano la peste sul loro inventore. Egli ha doppia fiducia in noi. Primo, perché io sono suo congiunto e suo suddito. Forti ragioni contro questo delitto. Poi, come ospite, che dovrebbe chiudere la porta ad ogni assassino, non brandire lui stesso il pugnale. E poi, questo re ha esercitato così dolcemente i suoi poteri, è stato così chiaro nella sua opera, che le sue virtù saranno come degli angeli dalla voce squillante contro la maledizione del suo assassinio, e la pietà come un nudo indifeso neonato che cavalchi la tempesta, o come i cherubini del cielo a cavallo dei destrieri invisibili dell'aria, soffierà l'orribile delitto negli occhi di ognuno, e le lacrime affogheranno il vento. Io non ho speroni per pungere i fianchi del mio intento, ma ho solo l'impulso di montare in sella, che quando è troppo fa cadere dall'altra parte. Perché hai lasciato la sala? Ha chiesto di me? Non sai che l'ho fatto? Non dobbiamo più andare avanti in questa faccenda. Egli mi ha ricoperto di onori. Io mi sono guadagnato un'aurea stima da parte di ogni genere di persone, della quale potrei ora godere il massimo splendore, invece di gettarla via in questo modo. Era forse ubriaca la speranza di cui ti eri vestito. Ha forse dormito finora. E si è svegliata per diventare verde e pallida quanto aveva fatto con sicurezza. E allora anche il tuo amore, io considero così. Hai forse paura di essere lo stesso negli atti e nel coraggio di quanto sei nei tuoi desideri. No, ti prego, taci. Vuoi forse vivere da vigliacco nella tua stessa stima, permettendo al non oso di servire il vorrei. Come fa il povero gatto del proverbio. Io oso fare tutto ciò che onora un uomo. Chi osa di più non è uomo. E quale demone infernale allora ti ha fatto rivelare a me il tuo intento? Quando hai osato farlo, allora sì che eri un uomo. E se tu fossi più di quanto eri, ti dimostreresti anche più uomo. Salve, signore di Codor.
E se dovessimo fallire? Falliremo. Ma tendi la corda del tuo coraggio e vedrai che non falliremo. Quanto alle due guardie del corpo del re, io col vino e con l'orgia farò in modo che la loro memoria, sentinella della mente, divenga nebbia. Rogherò i loro boccali. E quando la loro natura sarà immersa in un sonno simile alla morte, che cosa io e te non potremo fare sull'indifeso re Duncan? Metti al mondo solo figli maschi, perché la tua tempra indomita non può procreare che maschi. A che punto è la notte, Fliens? La luna è tramontata, ma non ho sentito le ore. La luna tramonta a mezzanotte. Deve essere più tardi, padre. Tieni. Prendi la mia spada. Fanno economia in cielo. Le candele sono tutte spente. Ecco, prendi anche questa. Un sonno pesante come piombo grava su di me. Eppure non voglio dormire. Forze pietose del cielo, soffocate i miei pensieri maledetti cui la natura cede durante il riposo. Chi è? Un amico. Non riposate, signore? Il re sta dormendo. Si è divertito in modo eccezionale e ha mandato con grande larghezza i vostri servi. Purtroppo non eravamo preparati a riceverlo come avremmo voluto. Tutto perfetto. Ieri notte ho sognato le 3 strane sorelle. A voi hanno predetto qualcosa di vero? Io non penso a loro. Però quando avremo un'ora da perdere, la passeremo a dire qualche parola di quella faccenda. Se lo consentirai. Quando vi farà piacere. E questo ti farà onore. Purché io non ne perda cercando di aumentarlo. Accetterò i vostri consigli. Buon riposo per ora. Grazie, signore. Lo stesso a voi. Questo è un pugnale, questo di fronte a me. E l'impugnatura è verso la mia mano.
Vieni. Lascia che ti afferri. Ma non riesco a prenderti. Eppure ti vedo ancora. Forse non sei allora, fatale visione, sensibile al tatto come la vista. Sei forse solo un pugnale della mente, la falsa creazione di un cervello oppresso dalla febbre. Ti vedo ancora, nella forma così palpabile come quello che sfodero veramente. Tu mi guidi su quella via per la quale mi ero già messo e sei lo strumento che intendevo usare. I miei occhi sono lo zimbello di tutti gli altri sensi. Oppure valgono più degli altri sensi. Ti vedo ancora. E sulla lama e sull'impugnatura gocce di sangue che non vi erano poco fa. Ma no, è tutto falso. È il delitto che prende forma così davanti ai miei occhi. Ora, sopra la metà del mondo, la natura sembra morta. E l'avvizzito assassino, messo in allarme dalla sua guardia, il lupo, il cui ululato gli fa da guida, con passi guardinghi, così come quelli del violatore Tarquinio, muove verso il suo intento, come un fantasma. Tu, terra solida e ferma, non sentire da che parte dirigono i miei passi, perché le pietre non rivelino dove mi trovo. Non sentire la campana, Re Duncan, perché questo è il suono che ti chiama in cielo o all'inferno.
paura che si siano svegliati e nulla sia stato fatto. Il tentativo non compiuto ci può perdere. Zitta! È la civetta che grida così. La fatale guardiana che dà la buonanotte più crudele. Mio marito? È tutto fatto. Hai sentito qualcosa tu? Il grido della civetta e il canto del grillo. Ma tu non hai parlato. Quando? Ora. Mentre scendevo? Sì. Zitta. Chi dorme nella seconda stanza? Don Albain. Che dolorosa visione. È sciocco dire che è una visione dolorosa. È parso sentire una voce gridare: non dormite più. Macbeth ha ucciso il sonno. Il sonno innocente. Il sonno che rammenda le preoccupazioni dell'uomo. La morte di ogni giorno di vita. Il bagno di ogni travaglio. Il balsamo delle anime ferite. Il piatto forte della natura al banchetto della vita. Cosa vuoi dire? E continuava a gridare a tutta la casa: Glamis ha ucciso il sonno e perciò Codor non dormirà mai più. Macbeth non dormirà mai più. Ma chi è stata a gridare questo? A queste cose una volta fatte non si deve pensare più. O ci fanno impazzire. Vieni. Prendi l'acqua e lava l'immondo testimone dalle tue mani. Vieni. Perché hai portato via questi pugnali da dove erano? Devono rimanere là. Io là non ci torno. Ho paura di pensare a quello che ho fatto. Non posso guardare un'altra volta. Vacilli nei tuoi propositi. Dammi quei pugnali. Se sanguina ancora, cospargerò i visi dei suoi servi col sangue, perché sembri che siano stati loro. Chi è che batte alla porta? E perché qualsiasi rumore mi terrorizza così? Che mani sono queste? La loro vista mi strappa gli occhi. Riuscirà mai il grande oceano di Nettuno a mondare le mie mani? No. Sarà la mia mano piuttosto a rendere del colore della carne l'infinita distesa del mare, facendola diventare da verde rossa. Le mie mani sono rosse come le tue. Ma io mi vergognerei ad avere un cuore così bianco. Un po' d'acqua ci purificherà di quanto abbiamo fatto. Vedi com'è facile? Torniamo nella nostra stanza. Mettiti la camicia da notte perché nessuno veda che abbiamo vegliato. Non ti perdere così nei tuoi pensieri. Non sapere chi sono sarebbe meglio che sapere ciò che ho fatto.
Sveglierete il re in questo modo. E magari poteste farlo. Accidenti, che modo di bussare! Anche il guardiano dell'inferno gira la chiave meno volte di me. Ma chi è là fuori, in nome di Belzebù? Non ti danno neanche il tempo di fare quello che uno... Bussate, bussate! Ma chi è, nel nome dell'altro diavolo? Bussate, bussate, bussate! Mai un po' di pace! Ma chi siete? Uno che va per una via coperta di primule al falò che non cessa mai. Non voglio più fare il portiere del diavolo io. Questo posto è troppo freddo per essere l'inferno. Adesso! Sei andato a letto a notte alta che ti svegli così tardi? In verità, signore, siamo stati a trincare fino al secondo canto del gallo. E trincare, signore, è molto facile che provochi 3 cose. E quali sarebbero? Perbacco, il naso rosso, dormire e orinare. La lussuria, signore, la provoca e non la provoca. Perché genera in ognuno il desiderio, ma ne impedisce la soddisfazione. Lo mette su e poi lo tira giù. Perché lo convince, però gli toglie il cuore e lo fa stare in piedi e non lo fa stare in piedi. Insomma, è un traditore. E stanotte il bere ha tradito te. Vero, signore, vero per Il lavoro. tuo padrone è in piedi? Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno, nobile signore. È sveglio il re, valoroso signore? Non ancora. Mi aveva ordinato di chiamarlo per tempo e ho paura di essere già in ritardo. Vi accompagno da lui. Quella è la stanza. Mi prendo la libertà di entrare, fa parte dei miei compiti. Ma il re vuole partire? Io credo, così ha stabilito. La notte è stata burrascosa, il vento ha abbattuto perfino dei camini. E c'è chi dice di aver udito dei lamenti nell'aria, strani lamenti di morte. E che la terra abbia avuto la febbre e abbia tremato. Sì. Oh, orrore! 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 L'infamia ha fatto il suo capolavoro! Cosa è successo? L'assassinio ha spalancato il tempio del Signore ed ha abbattuto la vita che in esso albergava. La vita? Che avete detto? Volete dire Sua Maestà? Non mi fate parlare. Guardate e parlerete voi stessi. Svegliatevi! Svegliatevi! Suonate la campana! Assassinio e tradimento! Malcolm e Donalbain! Banco! Svegliatevi! Scuotete il sonno tranquillo, contraffazione della morte, e guardate la morte vera! Alzatevi e guardate l'immagine del giudizio universale! Lienz! Banco! Come fantasmi evocati dalle tombe, alzatevi per essere alla pari con questo orrore! Suonate le campane! Perché questo orrendo suono chiama convegno chi dorme nella casa? Parlate, parlate! Nobile signora, non è per le vostre orecchie ciò che potrei dire.
Oh, Banco. Banco. Hanno assassinato il re. Oh, Dio mio. Come? Nella nostra casa. Sarebbe atroce dovunque. Macduff, vi prego, dite che non è vero ciò che avete affermato. Se fossi morto prima di quanto è avvenuto, avrei vissuto felicemente. Ma da quest'istante non c'è più niente di giusto in questa vita mortale. Tutto è un gioco. La fama e l'onore sono morti. Cos'è accaduto? La vostra rovina, e non lo sapete. Hanno ucciso il vostro regale padre. Chi è stato? Quelli che erano con lui, a quanto pare. Le loro mani e i loro visi erano lordi di sangue, come i loro pugnali. Oh, come mi pento della furia che me li ha fatti uccidere. E perché li hai uccisi? Chi può essere saggio e stordito, calmo e furioso, fedele e indifferente nello stesso tempo? Nessuno. Qui giaceva il re, la pelle d'argento ricamata con l'oro del sangue. Là i suoi assassini, lordi del colore del loro mestiere. Chi poteva frenarsi, che avesse un cuore per amare e in quel cuore il coraggio di mostrare questo suo amore? Indossiamo i nostri abiti di guerra e riuniamoci nella grande sala per indagare su questo delitto e sapere quanto c'è da sapere. Timori e scrupoli ci scuotono, ma io mi pongo nella grande mano di Dio e di là mi batterò sino alla fine contro il subdolo disegno di tradimento malefico. Così farò io. E noi tutti. Tu che farai? Non possiamo metterci con costoro. Io andrò in Inghilterra e io in Irlanda. Separando i nostri destini saremo più sicuri, forse. Qui c'è il pugnale nel sorriso degli uomini. Lo strale assassino è stato scoccato e non ha ancora toccato la terra. Quindi ai cavalli. E non ci preoccupiamo di prendere congedo educatamente. Dobbiamo fuggire. Come va il mondo, cugino? Come? E non lo vedi? Si sa chi ha commesso questo atto sanguinario? Quei due che Macbeth ha ucciso. Giorno funesto, ma con quale vantaggio per loro? Sono stati istigati. Malcolm e Donald Bane, i figli del re, sono fuggiti subito. È lecito pensare che siano stati loro. Allora è probabile che adesso la corona vada a Macbeth. È già designato ed è andato a Scone per essere investito. E tu ci vai a Scone? Oh, no, cugino, io vado a Five. Invece io ci andrò. Bravo. Che tu possa vedere le cose ben sistemate. Addio. Ora hai tutto.
Sei re, signore di Codor e di Glamis. Ciò che le streghe ti avevano promesso. E io temo che tu abbia agito vilmente per raggiungere questo. Però è stato detto che tutto ciò non passerà ai tuoi discendenti, ma che io sarò invece la radice e il padre di molti re. Se essi hanno detto la verità per te, non potrebbero aver predetto anche la mia sorte. Non potrei aver ragione di sperare. Salve, Macbeth! Salve, re della Scozia! Salve, Macbeth! Salve, re della Scozia! Ecco qui il nostro ospite d'onore. Non invitarlo sarebbe stata una manchevolezza per il nostro festino. Stasera offriamo un pranzo che rimarrà memorabile ed io esigo la tua presenza. Vostra Maestà comandi e io obbedirò. A Vostra Maestà i miei doveri sono legati con maglie indissolubili per sempre. Monti a cavallo oggi? Sì, mio signore. E andrei lontano? Lontano quanto basterà per riempire il tempo fra adesso ed il pranzo. Non mancare al banchetto? Non mancherò, Maestà. Abbiamo saputo che i nostri sanguinari cugini si sono stabiliti in Inghilterra e in Irlanda e che non confessano il loro parricidio. Ma di questo domani. Ora va pure a cavallo e addio fino al tuo ritorno. Porti i Fleance con te? Sì, mio signore. Auguro ai vostri cavalli passi veloci e sicuri. Addio. Allora, gli uomini sono pronti? Sono pronti, sire. Falli venire. Essere re così è inutile, ma esserlo senza pericolo. La paura che abbiamo di Banco è profonda. Nella regalità della sua natura c'è qualcosa che guida il suo coraggio ad agire con la massima sicurezza. Non c'è che lui della cui esistenza io tema. Alla sua presenza la mia mente è paralizzata. Vogliamo restare soli fino alla cena. Nell'attesa, Dio sia con voi. Egli redarguì le 3 sorelle la prima volta che mi chiamarono con il nome di re e le costrinse a parlare con lui. E con parole profetiche esse lo proclamarono padre di una progenie regale. Sulla mia testa essi hanno posto una sterile corona e hanno messo nel mio pugno un futile scettro che mi verrà strappato da una mano non del mio sangue, poiché nessun figlio mi succederà. Se così fosse, avrei forse macchiato la mia coscienza per la stirpe di Banco. Per i suoi figli avrei ucciso il buon re Duncan per farne dei re. Re, il seme di Banco. Tu aspetta lì. È stato ieri che ho parlato con te? È stato ieri, maestà. E allora ditemi, avete ben considerato le mie parole? Avete capito che è stato lui in passato a tenere così in basso la vostra fortuna, mentre voi ne davate la colpa a me, innocente? Ce l'avete spiegato, maestà. E pensate che la vostra pazienza sovrasti tanto la vostra natura da poter sopportare questo? Siete così buoni cristiani da pregare per quell'uomo e i suoi discendenti, quando lui vi ha piegato verso la tomba e vi ha condannato per sempre alla miseria. Siamo uomini, sire. Certo, nel catalogo risultate uomini. Come i segugi e i levrieri, i bastardi, i bracchi, i bassotti, i lupi, i barboni ed i mastini sono chiamati tutti indistintamente col nome di cani.
Così è per gli uomini. Ora, se voi nell'elenco avete un posto che non sia l'ultimo della razza umana, ditelo. Ed io affiderò ai vostri cuori quella tale faccenda, la cui esecuzione toglierà di mezzo il vostro nemico e vi legherà al nostro affetto e a noi che avremo salute malferma finché lui vivrà, mentre con la sua morte l'avremo perfetta. Io sono uno, Sire, che i selvaggi colpi e le offese del mondo hanno tanto provato da rendermi pronto a tutto contro il mondo. Ed io lo stesso. Ebbene, voi sapete che Banco è vostro nemico. Lo sappiamo. Sì, maestà, però... E anche mio nemico. E sebbene io possa, a faccia aperta, spazzarlo via dal mio sguardo e ordinare al mio volere di avallare ciò, non lo devo fare. Per alcuni che sono amici suoi e miei, il cui affetto non voglio perdere. Ed è per questo che io adesso devo ricorrere al vostro aiuto e mascherare l'intento all'occhio della gente per varie e importanti ragioni. Noi faremo quello che ci comandate. Anche a costo della... Vi traspare il coraggio dal viso. Bisogna agire stasera e in fretta, a qualche distanza dal castello, in modo tale che non rimangano pieghe né toppe nel lavoro. Leans, il figlio, che è assieme a lui, e la cui morte non è meno importante per me di quella di suo padre, deve dividerne il fato in quell'ora oscura. Restate qui e pensate. Abbiamo già deciso, Sire. Ditegli dove devono appostarsi. Andiamo, mio signore. Perché te ne stai solo? Di tristi immagini facendo le tue sole compagne. Alle cose senza rimedio non si deve mai ripensare. Ciò che è fatto è fatto. Abbiamo tagliato in due la serpe, non l'abbiamo uccisa. Ma che l'ordine di tutte le cose si frantumi pur di non mangiare il nostro pasto nel terrore e di non dormire con la tortura di questi terribili sogni che ci scuotono tutte le notti. Meglio essere con quel morto che giacere con la mente attanagliata da un continuo delirio. Re Duncan è nella sua tomba. Dopo le febbri ricorrenti della vita, dorme tranquillo. Il tradimento ha già fatto il peggio. Nessun ferro, nessun veleno, né la malvagità dei suoi sudditi, né quella dei soldati stranieri, nulla potrà più fargli del male. Andiamo, mio buon signore. Ravvia il tuo sguardo arruffato. Sii brillante e gioviale con gli ospiti stasera.
Io lo sarò, amor mio. E ti prego, silo anche tu. Oh, piena di scorpioni è la mia mente, o mia sposa. Sai tu che Banco e suo figlio vivono? Ma lo stampo della natura in loro non è eterno. C'è ancora speranza. Essi sono attaccabili, quindi sii pure allegra. Prima che il pipistrello voli il suo volo nei chiostri, prima che la cupa Ecate abbia portato lo scarabeo squamoso e che il suo sonnolento ronzio abbia intonato la sbadigliante squilla della notte, sarà compiuto un atto di terrificante importanza. Che cosa avverrà? Sii innocente di questa conoscenza, cara, fino a quando applaudirai l'opera. Vieni, notte che accechi, benda il tenero occhio del giorno pietoso e con la tua invisibile mano, madida di sangue, cancella e infrangi quel grande legame che ancora mi fa impallidire. La luce si addensa e il corvo va al bosco dei nidi. Le buone cose del giorno cominciano a flettersi e ad appisolarsi, mentre i neri protagonisti della notte si svegliano per predare. Chi ti ha ordinato di venire qui? Macbeth. Macbeth non dovrebbe diffidare di noi. Ci ha detto il nostro dovere e ci ha detto cosa dobbiamo fare, secondo le sue istruzioni. Ebbene, resta pure. A occidente brilla ancora qualche striscia di giorno e l'oggetto della nostra attesa si avvicina. Dovrebbe essere ancora giorno, ma già la notte soffoca la lampada del viaggiatore. È il predominio della notte o la vergogna del giorno che fa sì che le tenebre seppelliscano la faccia della terra quando la viva luce dovrebbe baciarla? Avremo pioggia stasera. Dai, taglia! Tradimento. Salvati, figlio! Salvati! Fuggi! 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 Salvati! C'è del sangue sul tuo viso.
sarà quello di Banco. È stato eliminato. Sire, ha la gola tagliata e gliel'ho tagliata io. Tu sei il migliore dei tagliagola. Ed anche migliore è colui che ha fatto lo stesso al figlio. Se tu hai fatto questo, non hai pari come sicario. Perdonate, Sire, ma il figlio si è salvato. Ecco che ora torna la mia angoscia. Altrimenti tutto sarebbe perfetto, massiccio come marmo, solido come roccia. E invece sono ingabbiato, racchiuso, imprigionato e avvinto da terribili dubbi e indicibili paure. Ma Banco è sicuro? Certo, mio Sire, sicuro con la faccia nell'acqua e 20 profonde ferite nella testa. Là giace il serpente adulto. Là il verme che è fuggito. Ha tale natura che nel dovuto tempo produrrà il veleno. Non ha denti per il momento. Ora va. Domani ne riparleremo, va pure. Voi conoscete già i vostri ranghi. Sedetevi. A tutti io do il mio caldo benvenuto. Grazie, maestro. La nostra ospite rimane al suo posto, mentre io mi confonderò con la compagnia come se fossi un semplice invitato. Mio regale sposo, non hai fatto ancora il brindisi. Dolce suggerimento. Io bevo alla gioia più sincera di tutta la tavola ed al nostro caro amico Banco, che ci manca. Vorrei che fosse qui. A Banco! A Banco! Ed ora una buona digestione sostenga l'appetito e la salute tutti e due. Vostra Maestà si vuol degnare? Vostra Maestà non ci fa l'onore di sedersi alla nostra tavola? La tavola è piena. Ma c'è il posto per voi, Sire. Dove? Eccolo, Sire. Chi di voi ha osato far questo? Che cosa, signore? Tu non puoi dire che sono stato io. Non scuotere così i capelli insanguinati. Signori, in piedi. Sua Maestà non sta bene. Sedete, amici. Capita spesso al mio sposo, sin da quando era ragazzo. Vi prego, state seduti. È una cosa passeggera. Fra pochi istanti starà bene come prima. Sei un uomo, sì o no? Certo. È un uomo ardito perché oso guardare ciò che farebbe paura al demonio. Non dire fandonie. Questo è il ritratto della tua paura. È come il pugnale sospeso nell'aria che dici di aver visto quella sera. Non ti vergogni? Perché guardi in quel modo? Non puoi vedere altro che uno sgabello. Ma ti prego, guarda! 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 Cosa dici? Sta via dalla mia vista! La terra ti nasconda! Le tue ossa sono senza midollo! Il tuo sangue è freddo! Tu non hai il bene della vista negli occhi coi quali stai guardando! Ciò che l'uomo può osare io oso. Prendi qualsiasi forma terrena e i miei nervi non tremeranno. Va via, terribile ombra! Beffa irreale! Vattene! Ecco. Non sei più un uomo nella follia.
Come so di essere qui, io l'ho visto. Vergognati. Il sangue è stato versato ora, come nei tempi antichi. E sempre sono stati commessi assassini troppo terribili per l'orecchio. Una volta, però, quando il cervello era spento, l'uomo moriva ed era la fine. Ora invece risorgono con 20 colpi mortali nel cranio e ci scacciano dal nostro sgabello. Hai disperso la gioia, rovinato un cordiale banchetto con uno spettacolo disgustoso. Cose simili possono avvenire e sovrastarci come nuvole d'estate senza nostra meraviglia. Voi mi stupite e dimentico l'agitazione che mi possiede quando penso che voi siete capaci di sopportare simili visioni e mantenere il colorito naturale delle vostre guance, mentre le mie sono livide dalla paura. Sire, quali visioni? Vi prego, non dite niente, altrimenti è peggio. Le domande lo fanno andare in collera. Andate. Non badate all'ordine di precedenza per uscire. Andate. Buonanotte. E che domani Sua Maestà goda migliore salute. Buonanotte a voi tutti. Vi sarà sangue, dicono. Il sangue chiama sangue. Si sa di pietre che si sono mosse e di alberi che hanno parlato. A che punto è la notte? Faccia a faccia col mattino, per decidere chi vinca. Che ne dici di Macduff che ha rifiutato il nostro alto invito? Come sai che lo ha rifiutato? Mi è stato riferito. Non c'è una delle loro case nella quale manchi un servo da me pagato. Mentre a te manca il sollievo di ogni uomo, il sonno. Vieni, andiamo a dormire. Bisogna che io torni dalle cupe sorelle. Devono dirmi di più. Perché adesso sono deciso a sapere con i mezzi peggiori tutto il peggio. Ogni giustizia dovrà cedere davanti al mio interesse. Ho camminato tanto nel sangue che se non proseguissi, tornare indietro mi sarebbe così pericoloso come avanzare. Strani propositi ho in mente e ad essi metterò mano. E dovranno essere eseguiti prima di ogni riflessione. Siamo solo dei novizi in quest'arte.
Dal prurito so che adesso un malvagio viene da preso. Allora, nere e oscure streghe della mezzanotte, che cosa fate? Un'opera che non ha nome. Senza posa dentro la bava di cagna rabbiosa. Rospo che hai trasudato veleno per 31 giorni e 31 notti. Sotto una gelida pietra addormentato, bolli nel paiolo che è incantato. Lingua di vipera e pungolo di verme, zampa di lucertola e ala di allò. Naso di cagna, labbra di tartaro, troncate durante l'eclissi di luna. Bollite, cuocete nel calderone con le budella di un giudeo blasfemo. Senza posa dentro la bava di Nel calderone che è incantato, milza di gatto, fiele di capra e schegge di tasso. Rispondete! Per le cose in cui credete e comunque facciate saperle, rispondete a ciò che vi domando. Parla. Domanda. Ti risponderemo. E di se vuoi sentirlo dalla nostra bocca o dai nostri padroni. Chiamateli. Fate che li veda. Raffreddalo col sangue di un babuino, allora il filtro sarà al punto buono. Dimmi dunque, ignoto Sa potere. già il tuo pensiero. Macbeth. Guardati da Macduff. Guardati dal signore di Fife. Mi fai già rabbrividire di paura. Ma parla ancora. Non sopporta che qualcuno lo comandi. Sii crudele, spietato e deciso. Dileggia il potere dell'uomo. Perché nessuno Partorito da donna potrà nuocere a Macbeth. Nessuno partorito da donna potrà nuocere a Macbeth. Nessuno partorito da donna. E allora vivi, Macduff. Per quale ragione dovrei tenerti? No, voglio una sicurezza doppiamente sicura. Prenderò un'ipoteca sul fato. Tu non vivrai! Macbeth non potrà mai essere vinto. Mai, proprio mai. Finché la grande selva di Bernham, avanzando verso l'alta collina di Dunsinane, non marcerà contro di lui. Questo non sarà mai. Chi può arruolare una foresta? Comandare agli alberi di sradicare le proprie profonde radici? Ah, dolce profezia! Però ardo dal desiderio di sapere un'altra cosa. La progenie di Banco terrà mai lo scettro di questo reame? Tentare di saperne di più. Dovete rispondermi. Se mi negate questo, la maledizione eterna cadrà su di voi. Tu somigli troppo all'ombra di Banco. La tua corona mi brucia le pupille. Questa progenie durerà fino al giudizio universale. Ora capisco che è vero. Perché Banco lordo di sangue mi sorride e accenna che discendono da lui!
Ma dove sono? Sparite. Si è impestata l'aria sulla quale cavalcano! E maledetto sia chiunque si fida di loro! Macduff è fuggito. E sapete dove si nasconde? Alla corte inglese, con il figlio di Duncan. E là Macduff è andato. È andato ad implorare l'aiuto del re, del valoroso Northumberland e del bellicoso Seward. Affinché con l'aiuto di essi noi possiamo dare carne alla nostra tavola, sonno alle nostre notti e fare feste e banchetti liberi da pugnali insanguinati. Un sacro angelo voli alla corte d'Inghilterra affinché la grazia torni velocemente a questa nostra patria che soffre. Nobile signora. Il buon re Duncan è morto. Il buon re Duncan fu pianto da Macbeth solo perché era morto. E il coraggioso Banco è andato a cavalcare troppo tardi. E si potrebbe dire che è stato ucciso dal figlio Fleance perché Fleance è fuggito. Non si deve andare a cavalcare troppo tardi. Che cosa mostruosa è stata per Malcolm e Donald Ben uccidere il loro buon padre? Opera nefanda. E quanto addolorò Macbeth? Io sono convinto che se Macbeth avesse i figli di Re Duncan sotto E non li chiave, avrà mai, a Dio piacendo. imparerebbero cosa vuol dire uccidere un padre. Come pure Fleance. Silenzio. Quali nuove? Macduff è fuggito in Inghilterra. Fuggito in Inghilterra? Sì, mio signore. Ho tempo. Tu anticipi l'esecuzione dei miei tremendi propositi. Prenderò di sorpresa il castello di Macduff, mi impadronirò di Fife e passerò a fil di spada sua moglie, i suoi figli e tutte le anime sciagurate della sua progenie. Non parlo invano come uno sciocco. Questo io farò prima che l'impulso si raffreddi. Dovete avere pazienza, cugina. Lui non ne ha avuta. Questa fuga è pazzia. Non le azioni, ma le paure ci fanno traditori. Non potete dire se è stata saggezza o paura. Saggezza? Lasciare sua moglie, lasciare i suoi figli, il suo castello, il suo titolo in un luogo dal quale lui stesso fugge. Lui non ci vuole bene. Forse non è capace di amare. Perché anche il più piccolo degli uccelli del cielo si batte contro la civetta per difendere il suo nido. Tutta paura, non c'è nulla che sia amore. Mia cara cugina, vi prego, restate calma. E quanto a vostro marito, egli è generoso, saggio, accorto e sa quali tempi corrono. Io vi saluto, cugina, ma non passerà molto e mi rivedrete. Quando le cose vanno male, o muoiono o tornano come erano prima. Che Dio vi protegga tutti e che vi aiuti. Egli ha un padre pure senza padre. Ora devo lasciarvi.
troverai un altro padre. Tu piuttosto dove trovi un altro marito? Io posso comprarne 20 in ogni mercato. Ma mio padre è un traditore. Questo è più che sicuro. Cos'è un traditore? È uno che spergiura e mentisce. Sono tutti traditori quelli che fanno così. Tutti quelli che fanno così sono traditori e bisognerebbe sgozzarli. E chi deve sgozzarli? La gente onesta, è chiaro. Allora i bugiardi e gli spergiuri sono sciocchi, perché ce ne sono tanti che potrebbero battere gli onesti e sgozzarli. Che Dio ti aiuti, povero scimmiotto. Ma se papà fosse morto, tu piangeresti, eh? Dov'è tuo marito? Spero che sia in un posto così maledetto che nessuno possa scoprirlo mai. È un traditore. Sei un bugiardo, un vigliacco ed un assassino. Cosa? È un piastro. Pesce fritto nel tradimento. Mi ha ucciso mamma. No, no, no! Questo camminare e altre strane cose che fa, cosa le avete sentito dire voi? Cose che non posso dire a nessuno, signore. A un dottore potete dirle, anzi le dovete dire. Non le dirò né a voi né a altri. Non ho testimoni che possano confermarle. Ma ha gli occhi aperti. Sì, ma non ha il senso della vista. E adesso cosa fa? Questo lo fa sempre da un po' di tempo, come se si lavasse le mani. C'è ancora una macchia. Via, maledetta macchia. Via, t'ho detto. Una. Due. Ecco, questo è il momento. L'inferno è orribile. Via, signore, via. Un soldato non può avere paura. Perché dobbiamo avere paura quando nessuno può chiamarci a rendere conto? Ma chi avrebbe mai detto che quel vecchio avesse tanto sangue dentro di sé? Senti. Il signore di Five aveva una moglie. E dov'è adesso? Ma queste mie mani non saranno mai monde. Non più così, signore, vi scongiuro. Rovinate tutto coi vostri sussulti. Andate adesso. Avete udito ciò che non dovevate. Che lei ha detto ciò che non doveva, io ne sono sicura. C'è sempre
tutti i profumi della rabbia non addolciranno questa piccola mano. E questo lamento. Il suo cuore è profondamente oppresso. Lavati le mani. Mettiti la camicia da notte. Non essere così pallido. Te lo ripeto ancora, manco il sepolto non può venire fuori dalla tomba. Anche questo. A letto. A letto. Vieni. Vieni. Vieni, dammi la mano. Ciò che è fatto non si può disfare. A letto. A letto. A letto. Ha più bisogno del prete che del medico. Dio ci perdoni tutti. Abbiatene cura. Levatele ciò che potrebbe farle del male e non perdetela mai d'occhio. Buonanotte. Buonanotte, dottore. Come sta la malata, dottore? Non troppo male, signore, ma è disturbata da incalzanti fantasie che le impediscono di dormire. Fatela guarire. Non si può dare nulla a uno spirito che soffre. Per strappare dalla memoria un dolore radicato, cancellare le angosce che sono incise nel cervello e con qualche dolce antidoto di oblio purificare il petto oppresso da quella pericolosa materia che pesa sopra il cuore. Questa è una medicina che uno può darsi solo da se stesso. Getta ai cani le tue medicine. Io ne faccio a meno. Non datemi più messaggi, gettateli al vento. Tutti! Finché la selva di Burnham non marcerà su Dunsinane, io non dovrò temere nulla. E il ragazzo, Malcolm, non l'ha partorito una donna? Gli spiriti che conoscono il destino dei mortali mi hanno fatto questa profezia. Non temere, Macbeth. Nessun uomo partorito da una donna avrà mai potere su di te. E allora fuggite! Fuggite pure, traditori! E confondetevi con gli epicurei inglesi! La patria geme sotto il peso del giogo e piange e sanguina ed ogni giorno uno squarcio è aggiunto alle sue ferite. Ogni mattino nuove vedove e nuovi orfani gemono. Nuovi dolori colpiscono il cielo che riecheggia come se ne soffrisse con la Scozia.
Chi sta arrivando? Un nostro compatriota che non riesco a riconoscere ancora. È Ross, mio amatissimo cugino. Adesso lo riconosco anch'io. Sicuro. Benvenuto tra noi. La Scozia è sempre com'era. Povera patria nostra. Ha paura di riconoscersi. Non possiamo più chiamarla madre, ma sepolcro. Qual è mai la nuova sciagura? Ogni minuto ce n'è una nuova. Come sta mia moglie? Sta bene. E i miei figli? Anche loro. Il tiranno non ne ha minacciato la pace? No, vivevano tranquilli quando li ho lasciati. Non essere così avaro di parole. La tua presenza... È quello davanti a noi. È la serva di Burnham. Mi hanno incontrato il giorno della vittoria. Ho saputo da un'informazione sicurissima che essi hanno in loro una conoscenza più che mortale. Mentre me ne stavo lì, attonito per la meraviglia, è venuto un messaggero del re e mi ha chiamato Signore di Codor. E prima con questo titolo le cupe sorelle mi avevano salutato. E poi, riferendosi al tempo a venire, mi dissero: salve, tu che sarai re. E questo, ho creduto bene di far subito conoscere a te, mia cara compagna di grandezza, perché tu non perda la gioia di sapere ciò che ti è stato promesso. Riponi questo nel cuore. Presto. Spiegate il nostro stendardo sulle mura esterne. Il grido di allarme è arrivano. Il nostro castello riderà di questo assedio per burla. Li lasceremo là fuori finché la fame e il freddo non li distruggeranno. Se non avessero l'aiuto di coloro che dovrebbero essere con noi, potremmo affrontarli in campo aperto e ricacciarli a casa loro. Cosa sono queste urla? Io ho dimenticato il sapore della paura. Una volta i miei sensi si sarebbero gelati udendo un urlo nella notte. E ad un racconto orribile, tutti i miei capelli si sarebbero drizzati come cose dotate di vita. Ma ormai mi sono cibato di ogni orrore. Che cos'erano quelle grida? La regina è morta, Sire. Sarebbe morta dopo lo stesso. L'avremmo sentita comunque, questa parola. Domani, e domani, e domani. Ogni domani striscia a piccoli passi di giorno in giorno fino all'ultima sillaba del tempo che si ricorda. E tutti i nostri ieri hanno illuminato a dei pazzi la via verso la morte che incenerisce. Spegniti, breve candela. La vita è un'ombra che cammina.
Una povera commediante che si dimena sulla scena per una fuggevole ora e che nessuno ricorderà. Come una favola raccontata da un idiota, piena di frastuono e di impeti, ma che non vuole dir nulla. Ascoltate, Sire! Dimmi, ma presto! Devo dirvi quello che ho visto, ma non so come fare a dirvelo. Avanti! Parla, t'ho detto! Un momento fa ho guardato verso Vernon e a un tratto mi è parso che la selva si muovesse. Bugiardo e vigliacco! Si vede avanzare sul fronte di 3 miglia. Una selva che cammina. Se ciò che hai detto è falso, sarai legato vivo al primo albero finché la fame non ti consumerà. Non temere finché la selva di Bernham non venga a Dunsinane. E adesso la selva marcia verso Dunsinane. Ogni soldato ha tagliato un albero ed avanza portandolo davanti a sé. E così nascondono il loro numero al nemico e inducono in errore chi va in avanscoperta. Comincio ad essere stanco del sole. Vorrei che il mondo, tutto intero, venisse distrutto. Suonate la campana! Soffiate, venti! Vieni, uragano! Moriremo con le nostre armi in pugno! Fate suonare tutte le trombe.
Valoroso Macduff, con i giovani Seward tu condurrai il primo attacco. Tiranno, mostra la faccia! Fammelo trovare, Fortuna, e di più non ti chiedo. Se tu sarai ucciso, ma non dalla mia spada, le ombre di mia moglie e dei miei figli mi perseguiteranno. Qual è il tuo nome? Tu tremerai nel sentirlo. No, anche se ti chiamassi col nome più rovente dell'inferno. Ebbene, mi chiamo Macbeth. Il demonio non potrebbe pronunciare nome odiato da me più di questo. No, né da te più temuto. Tu menti, aborrito tiranno. E con la spada proverò che quanto dice è falso. State indietro! Ti ha partorito una donna. Mi hanno legato alla grata. Non posso fuggire, ma come un orso combatterò fino alla fine! Perché dovrei fare come lo sciocco romano e morire gettandomi sulla spada? Finché ci sono dei vivi, le ferite meglio si addicono a loro! Chi è che non è stato partorito da una donna? Solo quello dovrò temere io, nessun altro! Voltati, cane infernale! Voltati! Di tutti gli uomini ho evitato solo te. Non ho più la parola. Sarà la mia spada a parlare. Vile e perverso più di quanto qualsiasi parola possa dire! Sulla mia anima già grava troppo il peso del sangue di tutti i tuoi. Cala la tua spada su elmi vulnerabili. La mia vita ha un incantamento. Non sarà recisa da chi fu partorito da una donna.
Non fidarti dell'incantamento. L'angelo che finora ti ha salvato potrà dirti che io nacqui dal ventre di mia madre squarciato innanzitempo. Maledetta sia la lingua che mi parla così, perché ha fiaccato la parte migliore di me. E non si creda più a quei demoni traditori che ci ingannano con i loro doppi sensi, che mantengono la parola di promessa al nostro orecchio e la infrangono alla nostra speranza. Io non mi arrenderò per poi baciare la terra davanti ai piedi del giovane Malcolm e per essere insultato dalla marmaglia. Anche se il bosco di Burnham è venuto a Dunsinane e tu che mi sei di fronte non fosti partorito da una donna, tenterò lo stesso la sorte. Avanti, Macduff, e sia vituperato per sempre colui che per primo griderà mi arrendo. Per una così gran vittoria, un prezzo modesto. Salve, o re, perché ora sei tu il re. Guardate il capo maledetto dell'usurpatore. Siamo liberi. Salve, re della Scozia!